ci arriva un poeta che abbiamo amato tutti, Giovanni Pascoli. Giovanni Pascoli ha avuto una vita tormentata. Il problema del padre ucciso e non si sa perché, per come, come è accaduto, ha segnato molto la sua vita. 10 agosto, la notte dei desideri e delle stelle cadenti, non potevamo dimenticarla. E anche lì c'è il discorso del padre per lui. E c'è un verso, l'ultimo di questa poesia, che è il più, uno dei più belli in assoluto di tutta la letteratura e la poesia mondiale, quando, parlando della terra, la definisce questo atomo opaco del male. È un'intuizione pregna di dolore, ma meravigliosa, legata al suo problema di un padre assassinato. San Lorenzo, io lo so, perché tanto di stelle per l'aria tranquilla arde e cade, perché si gran pianto nel concavo cielo sfavilla. Ritornava una rondine al tetto, l'uccisero, cadde tra spini, e l'avea nel becco un insetto, la cena dei suoi rondinini. Ora è là come in croce che tende quel verme a quel cielo lontano, e il suo nido è nell'ombra che attende, che picola sempre più piano. Anche un uomo tornava al suo nido, l'uccisero, disse perdono, e restò negli aperti occhi un grido, portava due bambole in dono. Ora là, nella casa arrumita, lo aspettano, aspettano invano. Egli immobile, attonito, addita, le bambole al cielo lontano. E tu, cielo, dall'alto dei mondi sereni, infinito, immortale, oh, d'un pianto di stelle lo inondi, questo atomo opaco del male. E qui, sempre stando con Pascoli, facciamo una... Non possiamo... Non voglio fare presentazioni, si commenta da sé. La cavallina storna. Nella torre il silenzio era già alto, sussurravano i pioppi del rio Salto. I cavalli normanni alle loro poste frangeano la piada con rumor di croste. Là in fondo la cavalla era, selvaggia, nata tra i pini sulla salsa spiaggia, che nelle froge avea del mar li spruzzi ancora e gli urli negli orecchi aguzzi. Con sulla greppia un gomito, da essa era mia madre, e le dicea sommessa: «Oh cavallina, cavallina storna, che portavi colui che non ritorna. Tu capivi il suo cenno, il suo detto. Egli ha lasciato un figlio giovinetto, il primo di 8 tra miei figli e figlie, e la sua mano non toccò mai briglie. Tu, che ti senti ai fianchi l'uragano, tu dai retta alla sua piccola mano. Tu, che hai nel cuore la marina brulla, tu dai retta alla sua voce fanciulla». La cavalla volgea la scarna testa verso mia madre, che dicea più mesta: «Oh cavallina, cavallina storna, che portavi colui che non ritorna. Lo so che tu l'amavi forte, con lui eri tu sola e la sua morte. Onnata in selve tra le ondate e il vento, tu tonesti nel cuore il tuo spavento. Sentendo l'asso nella bocca il morso, nel cuor veloce tu premesti il corso, adagio seguitasti la tua via, perché facesse in pace l'agonia. La scarna lunga testa era d'accanto al dolce viso di mia madre in pianto.
O cavallina, cavallina storna, che portavi colui che non ritorna. Oh, due parole egli dovea pur dire, e tu capisci, ma non sai ridire. Tu, con le briglie sciolte tra le zampe, con dentro gli occhi il fuoco delle vampe, con negli orecchi l'eco degli scoppi, seguitasti la via tra gli alti pioppi. Lo riportavi tra il morir del sole, perché udissi o noi le sue parole. Stava attenta la lunga testa fiera, mia madre l'abbracciò sulla criniera. Oh, cavallina, cavallina storna, portavi a casa sua chi non ritorna, a me chi non ritornerà più mai. Tu fosti buona, ma parlar non sai. Tu non sai, poverina, altri non osa. Oh, ma tu devi dirmi una cosa. Tu l'hai veduto l'uomo che l'uccise, esso ti è qui nelle pupille fise. Chi fu? Chi è? Ti voglio dire un nome, e tu facendo, Dio ti insegni come. Ora, i cavalli non frangean la piada, dormian sognando il bianco della strada, la paglia non battean con l'unghie vuote, dormian sognando il rullo delle ruote. Mia madre alzò nel gran silenzio un dito, disse un nome, suonò alto un nitrito. Dedichiamo questa poesia a questa serata, la mia sera. Il giorno fu pieno di lampi, ma ora verranno le stelle, le tacite stelle. Nei campi c'è un breve gre-gre di ranelle, le tremule foglie dei pioppi trascorre una gioia leggera. Nel giorno che lampi, che scoppi, che pace la sera. Si devono aprire le stelle nel cielo, sì tenero e vivo. Là, presso le allegre ranelle, singhiozza un monotono riso. Di tutto quel cupo tumulto, di tutta quell'aspra bufera, non resta che un dolce singulto nell'umida sera. È quella infinita tempesta finita in un riso canoro, dei fulmini fragili restano cirri di porpora e d'oro. Oh, stanco dolore, riposa. La nube del giorno più nera fu quella che vedo più rosa nell'ultima sera. Che voli di rondini intorno, che gridi nell'aria serena. La fame del povero giorno prolunga la garrula cena. La parte sì piccola, i nidi, nel giorno non l'ebbero intera, né io. E che voli,
che gridi mia limpida sera. Don, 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 e mi dicono dormi, mi cantano dormi, sussurrano dormi, mi svegliano dormi. Là, voci di tenebra azzurra, mi sembrano canti di culla che fanno che io torni come era. E sentivo mia madre. Poi nulla sul far della sera.